ok e benvenuti a questo nuovo gameplay della EA Sports di Black Hawk Down qui con Valen 93 bar e Volper Motori... hey stavolta ti devo battere assolutamente ricordate che Valen 93 bar sarebbe quello che sta sopra Volper Motori è quello di sopra ma è vero è il contrario vedremo subito merda oh cazzoffo un culo quello di sopra ma cosa che va accidente eh no ma ti offri il culo strisci eh dai non fai il permaloso solo per una volta che muore vabbè tante volte però dai non fai il permaloso stai famosissima tecnica del marchi e fuggi sono con te soprattutto del fuggi più che del muore non credo di essere in cattiva compagnia credo di essere in buona compagnia ma dove diavolo ti sei cacciato ehm eh l'hai sentito no ah bene oh shit ecco dove sei ehm no non è no no cazzo posso fare il ballo della vittoria come ho fatto piaciuto come cazzo è fatto sono tutti del mestiere vado che hai un culo pazzesco mi è scoperto è quello che diavolo è una fornita si chiama giuseppina come cazzo si fa all'alzarsi trova quella maledetta formica l'ho vista formica vieni qua ecco perchè voglio sempre avere un figlio da cecchino con me e vai e cambiamo vuoi cambiare? ok ma vaffa inizio bene quanto mi la goda adesso vediamo andiamo dai fortress fortress si la fortress e il comitore giambiente aia sapendo che tu stai si beh in effetti mi hai dato una buona idea lo c'è quello lo puoi utilizzare soltanto quando stai sotto chi te l'ha detto perchè ho anche la mini pistolina silenziata mmm bella mi piace eh già e poi io sono uno dalle mille risorse eh si vede mille meno novantanove ma con la pistola mi ha ucciso hai visto che la pistolina vale qualcosa? maledetta accidenti non ti faccio in tia hai qualche problema colpe di me ti sto maledendo ah ecco fai una gartata ai coglioni non si sa mai i gemelli devi lasciarmeli in pace i tuoi peccieri possono andare in fatti qua eh fammi fare un'altra grattata Hai visto manco il tempo di dire La pistolina non vale niente La pistolina è così E invece alla fine la pistolina mi ha portato alla vittoria Perché vittoria? Capirai con me Ma perché? Merda sei già arrivato Sei? Pazienza Ho lo sniper Ah ecco Ma se non vuoi un fucile più fino Tipo No T'ho preso il giusto E' in dotazione che mi danno Cioccolati Mi ha cioccolato Aha No è più figana Allora vediamo un po' Dove sei cerchi Aspetta tu stai alla fortezza Non me li puoi vedere Dici Ok di sicuro non sei qui O almeno lo spero Aha Vieni Jack Ma vaccavora Ti vedo da qua No Maledettissimo Sniper Beh dai Ammetto che stavolta mi sta piacendo di più la battaglia A me no Stiamo 5 a 0 Secondo me anche di più Vabbè Quando farò il video vedremo E quanto mi diverto Vederti bestemmiare Questa è la parte più divertente Sì E anche il fatto che ti ho trovato Ma vaffan Che ne dici di una pizzata? Di pure Dio la tua merda E non ci tenevo la pizzata Ehm No No Mi hai preso Mi hai preso Mi hai preso Mi hai preso Che dici Mi hai preso Mi hai preso Mi hai preso Ah Ah Veramente solo io lo so usare Ehm Ehm Eh no di qualcosa Non puoi stare dici Cambia scenario Va bene Mi sto incazzando Ehm Devi lasciare uno scenario Dove non si usa quella minchia di cosa Cieli tu Questa La vale della morte Mi piace E' la mia preferita Ah ecco E' la minchia dove ti posso battere Davvero? Sì Ah no Ma come E' il mio campo di battaglia Ma sono cazzi amari Iniziate a cargarvi addosso Perché adesso sono cazzi amare Non te la ricordi? No Anzi si me la ricordo A delle cosine Si dove non ci trovavamo mai Per tre ore Esatto Alla fine col tom tom dovevo dire Scusa ma tu sei vicino a quello o a quello No scusa Nooo devi andare a fianco alla pizzeria Non vale sei dentro da qualche parte Eh esatto Questa è la volta più Più brutta Si lo so Aspetta Anche io non so dove da uscire Dove sei? Dove sei? Ah eccomi Io rispondo Cerco Vediamo un po' se sei Ma chi ha fabbricato sta merda? Non hai sentita vera? Tu sei su una montagna vera? Si sono giù dal guzzolo Della montagna Con la neve alta così Nella valle noi scenderemo Con la neve alta così Con la neve alta così Nella valle noi scenderemo Con le tieni un paio di sci sci ma vieni ma si lo dicevo che era il mio campo dannazione beh dai ogni tanto fa bene solo che adesso ho perso la postazione giusta i love how all girls have move their body and when you move your body put a move it nicer